Mi sono Emily Elizabeth e questo è Clifford, è il can più grande del mondo. Clifford voleva Emily, nella sua casa la sua porta. Questo cocco e lulla è cresciuto così, che la casa non capi basta. È il migliore amico che se può volere, il can più grande di tutto il mondo. Clifford che è sempre sette o cuore un piacere. Grande Clifford, voglio bene, tutto sua macchina e carga, per lasciar per sempre la città. Col traghetto tutti insieme al lido si riva, e tanti nuovi amici cacata. De tutti illusi amico Clifford è così buon. Grande Clifford, voglio bene. L'amica della Getta. Cara Getta, ho una bella novità. Mia mamma l'ha mega detto che la gada venire al Lido per lavoro sto martedì che viene. E che posso venire con ea e stare tutto il dì con te. Sì, la mia amica Monique la viene a trovarmi domani. Oh, sarà il più bel dì di tutti i tempi. Hago da fare in modo che sia perfetto. Grazie, Vaz. Sto quasi pronto per voyare. Ok, Clifford, pronto per supiare? Ora. Ehi! Scusa, Getta, avevamo prossimo l'aquilone voiava. A Sidrio fare aquiloni? Ah, e domani femo voar tutti. Vuto aiutarne? No, grazie. Hago da fare 1.000.000 di altre robe, perché domani sarà un giorno speciale. Vieni a trovarmi Monique, la mia amica. Monique? La tua amica da terraferma? Che bello, Getta! Venivo con altri a far volare gli aquiloni? Oh no, Emily Elizabeth, la viene qua solo che per poche ore e goda a organizzare tutto. La sarà contentissima. Primo nemo sugare in riva, dopo nemo disnare al faro, poi nemo in bici per tutta l'isola. Clifford! A Sodrio paracciare un picnic de roba buona, pan, buttiro e banane. Monique la chi va matta. Ma non c'è massa robe da fare in poche ore? Basta organizzarsi con la sveglia. Questa mi aiuterà a controllare il tempo. Cavolo, che siga è on! Per forza! E ne servirà a saper come moda muoversi. Oh, godanare a finire di parecciarmi. Ciao! Beh, e il vaporetto è se puntuale. Getta! Monique! Che bello vederti! Va bene, Tose, adesso puoi giocare insieme. Mi raccomando, torna qua per le 4, capito, Monique? Tranquilla, signor Jumble. Agò tutto il di programma al minuto. Va bene, allora, vi aspetto qua per le 4 in punto. Un programma? Orca! A te si così organizza, Getta. Cosa femo adesso? Beh, per prima attività, andiamo al mar a suonar su scusi. Agò in pissà la sveglia, così sapemo quanto tempo che ne manca. Getta! Cosa seo? Eh? Oh, le Clifford.
è una meraviglia. Grazie! Credo anche a me che si piabeo. E tite sì la Emily Elizabeth, geta la mega contà de ti, ed è Clifford, e il campi grande e rosso che gesipia. Sì, le grando e rosso e adesso Nemo. E il tempo voia. Ciao Emily Elizabeth. Oh no, siamo in ritardo. Doverissimo essere in strada per il mar. Tranquilla, Clifford ne porterà. Davvero, me piaceria. Oh, non so. Ti aiuterà col tuo programma? Vero? Nemo. Grazie Emily Elizabeth. Urca, è una meraviglia. Ed è il meglio posto in tutta l'isola per ancurare i sgussi. Nemo! Whee! Avanti Monique! Beh, va bene. Eccola! Che slisegata! Ciao Tose! Divertive! Grazie per il passaggio, Clifford! Vediamo un poco l'ora. Sì, siamo da nuovo in tempo. Movemmosi a cattar dei sgussi. Aspetta vederne, a ghinè de grandi chive. Siete qua anche a te ancora, Getta? Oh, ciao! Monique, questi sei Charlie e Vaz. Tosi sta qua, la sei la mia amica Monique. Buondì, Monique! Ho idea che ancora non c'era ancora nessun sgulso. Da stamattina non avevamo catà neanche una. Ma lega da essere qua. L'ho messo rento nel mio programma di sta ora. Beh, forse Sgussi che ha un programma suo. O forse non sapevi guardare in dei posti buoni. Come me. Beh, buon lavoro! Bisogna che femo una bella busa. Le catemo di sicuro. Non capi cantare su Sgusso, ma capi cantare mal. Sapevoli! Ehi! Va bene, ase battaglia! Cosa sei io? Oh no! Il mio picnic! La mia sveglia! No! A nostra merenda! Oh, per fortuna che funziona ancora! Potremo far tutto in tempo! E per disnar, Getta? Perché non mangiamo insieme a Baia? Ti piace, Monique? Sto quasi il meglio pranzo che ho mai mangiato, Charlie. Grazie. Ma non era pan, buttiro e marmeata il tuo pranzo preferito? Nessun problema, Getta. È tutto buon. Tempo finito! Nemo Monique! Nemo in bici, che avevamo da fare in pressia. Grazie, A Tosi! più tardi, Tosi. Che sfortuna! Gosbus a una rua! Oh beh, ste robe le se fuori a programma, Getta. Ehi! Torna a chive col mio orologio! No! È il mio allarme! Oh, sta qua non sarà mia parte del programma. Beh, forse che c'è altro che potremmo fare, Getta. Non che c'è niente, assolutamente altro da fare. Ciao, guarda cosa che vuoi. Oh, vero! Dei miei amici con dei aquiloni i doveria fare una gara. Nemo Vidar. Aspetta, Monique! Guarda, gli aquiloni non erano nel programma. Oh, vabbè. Nemo su gatto e arco gli aquiloni.
siamo in ritardo! No, che è il Clifford Express. Svelto! Scusa Monique, se non so riuscire a rispettare il programma della giornata. Non importa, Getta, mica ho fatto una roba bea. Davvero? E cosa? Ho passato la giornata con te. Non importa cosa che abbiamo fatto, basta averlo fatto insieme. Oh, grazie Monique. Orca, è stato un gran dì anche per me. Ciao, ti scriverò. Anche a me. Ciao! Mi spiace che non sia andato tutto dritto il programma, Getta. Te sei, Emilia Elizabeth, non bisogna mai far tutto secondo i piani. De volte si ha da improvvisare, come faccio me. Te geraso. Ciapa! Hanno tessi mio nel borsetto! Ma tessi un bel sugo stesso! Ciao Clio! Clio, e me coniglio si gaon! Adesso mi chiama signora dealer lo ha appena comprato per me. Oh, De volte può sembrare che contando una bugia è una maniera facile per averla vinta. oh, no, non mi sento mia in vena di giocare. Ma a meglio roba è sempre di dire la verità. Ti bon, aspetta. Sto chive è proprio il tuo coniglio sigaon. Ma te me ne appena contato che è il tuo. Mi ho inventato, ma adesso ho capito che non è giusto. Grazie Clio! Dir sempre la verità non è facile, ma è sempre la roba giusta. Ecco perché la grande idea di Clifford è ancora se dire la verità. Ciao, mi sono Emily Elizabeth e questo è Clifford, il can più grande del mondo. Clifford voleva Emily, nella sua casa la sua porta. Questo cocco e lulla è cresciuto così, che la casa non capì basta. È il migliore amico che se può volere, il can più grande di tutto il mondo. Clifford che è sempre sette o con che sei. Grande Clifford, te voglio bene, tutto sua macchina e carga, per lasciar per sempre la città. Col traghetto tutti insieme al lido si riva, e tanti nuovi amici gaccata. De tutti l'usi amico Clifford è così buon. Grande Clifford